gli cominciai. Poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paionsi al vento esser leggeri. Ed egli a me, vedrai quando saranno presso a noi, e tu allor li prega per quell'amor che i mena ed ei verranno. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce, o anime affanne, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido vengono per l'aria dal voler portate. Cotali uscir della schiera obedido, a noi venendo per l'aria maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento come fa ci tace. Siede la terra dove nata fui sulla marina, dove il po discende per aver pace coi seguaci suoi. Amor ch'al cor gentil ralto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il mondo ancor mi offende. Amor che a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che come vedi ancor non mi abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Caina attende chi a vita si spense. Queste parole da lor ci fu porte. Quando io intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse che pense. Quando risposi cominciai, o lasso quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai. Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno triste e pio, ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che come concedette amore che conosceste dubbiosi disiri? E quella a me. Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice né la miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma se conoscer la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggevamo un giorno per diletto di Lancellotto come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scoloròci il viso, ma solo un punto fu quel che vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi biasciò tutto tremante. Galeotto fu il libro, e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante.